La ministra De Michele ha deciso che la gestione del Ponte Morandi sarà affidata ad ASPI, cioè alla famiglia Benetton. Non è una decisione politica, ma una questione giuridica, ha precisato la ministra. La concessione al gruppo finora non è stata revocata, quindi spetta loro occuparsene. Se si procederà alla revoca, cosa possibile in ogni momento, la famiglia Benetton sarà fuori. La consulta conferma quanto dichiarato dalla ministra. Non è stato illegittimo, afferma la consulta, estromettere Autostrade dalla ricostruzione, data la gravità della situazione che richiedeva soluzioni drastiche. Comunque sia, la decisione della De Michele ha sollevato critiche e polemiche a non finire. I 5 Stelle hanno dichiarato non lo permetteremo. I familiari delle vittime hanno definito la cosa inaccettabile. Anche Salvini ha detto la sua, etichettando i 5 Stelle come ridicoli e bugiardi. Sull'eventuale incontro con Conte, il leader della Lega ha commentato: io non vado da nessuno finché quel chiacchierone non avrà pagato la cassa integrazione, cioè non avrà mantenuto le sue promesse. Gasparri, Forza Italia, è sulla stessa linea. Sono 700.000 i lavoratori che ancora aspettano la cassa integrazione. La Meloni torna a chiedere la diretta streaming in occasione di un eventuale incontro col Premier, in modo che gli italiani possano valutare le proposte fatte dal governo. Su questi temi è intervenuto anche il segretario della CGIL Landini. Intervistato ha detto che per fronteggiare l'emergenza economica è necessaria una proroga del blocco dei licenziamenti, una riforma degli ammortizzatori sociali nel senso di andare verso un unico sistema e infine servono investimenti. Per tutto questo prosegue il tour di Conte in Europa, alla ricerca di alleati per convincere i paesi cosiddetti frugali ad accettare i contributi a fondo perduto sul Recovery Fund. Ieri era in Portogallo, oggi è stato in Spagna, dove ha ribadito che sul fondo per la ricostruzione è necessario lasciare l'attuale impianto così com'è. Ha accennato anche al MES, nel senso di non accennarne, cioè ha confermato, come già altre volte, che la decisione spetterà al Parlamento, un modo per tirarsene fuori e non inimicarsi i 5 Stelle. Ha trovato anche il modo di replicare a Salvini Meloni e alla loro richiesta di incontri che debbano avvenire in certe sedi e con certe premesse. Ha fatto il paragone con Nanni Moretti che in Ecce Bombo dice mi si nota di più se vado o se non vado? Applicato alla politica verrebbe: mi si nota di più se facciamo un incontro istituzionale o uno non istituzionale, in streaming o non in streaming? Sui fondi si è fatta sentire anche la Merkel, leader del paese che attualmente ha la presidenza dell'Unione. Sarebbe importante decidere prima dell'estate, ha dichiarato. Dopo i numeri di Banca Italia, dell'Ocse e dell'Istat nei giorni scorsi, oggi abbiamo avuto quelli della Consob. Il 58% delle famiglie, il 12% in più rispetto al periodo prima del Covid, hanno difficoltà ad arrivare alla fine del mese, più al sud e nelle isole che al centro-nord. La crisi economica si vede anche dalle tante categorie che quotidianamente scendono in piazza. Oggi sono stati gli insegnanti che davanti al Ministero della Pubblica Istruzione chiedono dignità, cioè poter conservare il loro lavoro minacciato dai continui tagli del personale. Al mattino c'erano stati gli operatori turistici. Non potevano mancare i liberi professionisti che in piazza Montecitorio hanno invitato a concentrare l'attenzione sugli under 45, quelli più penalizzati in questa fase di ricostruzione. Sull'epidemia sono stati 193 nuovi casi, oggi si può dire che in complesso trend stabile. Per la prima volta i ricoveri scendono sotto quota 1000. Il ministro Speranza si è rivolto all'Europa chiedendo regole condivise e rigorose sui contagi di ritorno. Intanto ad un gruppo di bengalesi di ritorno dal loro paese è stato impedito di sbarcare. All'estero Trump lo aveva detto e lo ha fatto. Ha ritirato gli Stati Uniti dall'OMS, colpevole di coprire la Cina. Negli USA, fra gli stati più colpiti, oltre a Texas, Florida e Arizona, anche la California. In Brasile Bolsonaro, risultato positivo come si sa, scherza in diretta TV, prende una pasticca di idrossiclorochina e sentenzia sto già meglio. Nella cronaca, il 38enne di Bari, che a Milano è stato arrestato per propaganda a favore dell'ISIS, per mantenersi faceva il posteggiatore. Fra le sue dichiarazioni, il Covid è una buona cosa, voluta da Allah. I 2 ragazzi che sono stati trovati morti nelle rispettive abitazioni a Terni forse avevano assunto metadone o da solo o associato con paracodina. È stato arrestato un uomo che avrebbe venduto la droga ai 2 ragazzi. Al via il secondo processo per il caso Marco Vannini, dopo l'annullamento del primo. Il giovane è stato ucciso in casa della fidanzata da un colpo di pistola esploso, secondo la versione della famiglia, per errore dal padre della ragazza.
Sotto accusa soprattutto i ritardi con cui, sembra per evitare noie, furono chiamati i soccorsi, così che il giovane non resistette e morì. Anche i personaggi famosi hanno i loro guai. John Depp è a processo con l'accusa di violenza nei confronti dell'ex moglie. Lui si difende, ammette di assumere alcol e droghe, una reazione alla depressione di cui soffriva la madre, ma nega di aver mai alzato le mani sui familiari. A Parigi sfilate di moda in digitale. Morricone e Mogol firmano l'inno delle prossime Olimpiadi invernali. Il compositore purtroppo non potrà verificare di persona il gradimento da parte del pubblico che assiste ai giochi, ma visto che non c'è praticamente nota di Morricone che abbia sollevato perplessità da parte di qualcuno, possiamo immaginare che lo stesso accadrà quando, durante l'esecuzione dell'inno, si alzerà la bandiera con i 5 cerchi. Panatta compie 70 anni. Qualcuno, identificando il giocatore col tennis italiano, ha detto: il tennis compie 70 anni. Panatta è stato un grandissimo, certo. Nel 76 ha vinto Roma e Parigi con i compagni la Coppa Davis, ma non dimentichiamoci di un certo Pietrangeli che una quindicina d'anni prima aveva ottenuto anch'egli grandissimi risultati. Ricordiamo la sua collocazione al numero 4 del tabellone di Wimbledon. Ciao!